Al via la quarta corsa, un confronto sul miglio per cavalli di 4 anni. Sono in 9 dietro l'autostart, lo schieramento. 1 Birba Piz, 2 Bocconella Run, 3 Brigidella, 4 Bailar Contigo, 5 Bip Bip MTT, 6 Beatles Spritz, seconda linea, 7 Baltimora Trio, 8 Budusu Lippi, 9 Bentley. La più appoggiata è Bocconella Run, numero 2, Alessandro Muretti. In partenza 3 a lottare, poi Bocconella Run cerca di sopravanzare Birba Piz e in 100 metri passa a condurre proprio su Birba Piz, mentre rimane all'esterno Brigidella, serra sotto invece Bentley, in quarta posizione numero Baltimora 4, Bailar Trio, Contigo, la squalifica per Bailar Contigo. Cavalli sulla retta delle scuderie con in vantaggio la favorita Bocconella Run che completa il quarto iniziale in 33. Seconda posizione per Birba Piz, all'esterno cerca di farsi luce Bip Bip MTT che progredisce raggiungendo in seconda posizione Birba Piz. In terza rimane Bentley davanti a Baltimora Trio, chiusa in ultima posizione alla corda perché avanza anche Budusu Lippi. In terza ruota ora Brigidella è sempre in seconda pariglia, seguita da Bip Bip. Intanto completati gli 800 in 1,4 e ora Bocconella Run spara un 15. Più indietro c'è l'errore di Beatles numero Spritz. 6 Beatles Spritz, e siamo a 500 dalla conclusione con Bocconella in vantaggio su Birba Piz. All'esterno si impegna ora Budusu Lippi, Bentley lungo la corda, rientra però intanto Birba Piz a Budusu mentre cerca di trovare il varco per correre anche Baltimora Trio dalla quarta posizione in corda. Intanto prende vantaggio importante Bocconella Run nei confronti di Birba Piz, retta d'arrivo con Bocconella in testa, Birba Piz in seconda posizione, poi cercano di avanzare soprattutto Baltimora Trio e all'interno Bentley, in finale con Bocconella che vince a netto, secondo posto per Birba Piz, al terzo chiude Baltimora Trio 1:13,8, si è viaggiato davvero forte, 28,9 a chiudere per il quarto conclusivo. La vittoria è per Bocconella Run, Alessandro Muretti per il training di Cristian Rizzo. Un bel riferimento anche al cronometrico, 1:13,8 con una chiusa finale interessante. Chiude comunque in solitudine Bocconella Run, secondo posto per un'ottima Birba Piz, mentre al terzo finisce correndo soltanto la retta d'arrivo Baltimora Trio.